oh forte dimmi chi sei che cosa fai cosa vuoi fare oh oh Vai vai! Oh! L'ha recuperata! Sta dietro, va dietro! Sta dietro, sta dietro! Sta dietro! Sta dietro! Sta dietro, bello! Sta dietro! Giù, giù! Ehi! Vai! Ehi! Ehi! Oh! Sori, sori, sori! A posti in continuazione! Siamo, come! Sori, sori! Sori, sori! Sc calorio! Sori, riguardo, sori!